Bentornati sul canale di Iron Manager. In questo video volevo parlarvi di mobilità e forza. Ho appena finito di frequentare 3 workshop organizzati qui a Clapham da Oliver Frost PT, che trovate anche su Instagram, e sono stati davvero molto interessanti. Abbiamo ovviamente ripassato quelle che sono le basi della mobilità articolare, lavorato molto sulle anche, sulle spalle, sulla mobilità della spina dorsale, anche facendo per esempio bridges o anche esercizi come cartwheel, quindi ginnastica acrobatica, che comunque già faccio almeno 2 volte a settimana a Beckton, questa palestra di ginnastica fantastica dove per fortuna permettono anche di fare corsi per adulti, e quindi noi abbiamo preso un insegnante e riusciamo a fare one-to-one ogni settimana. Quindi perché parlo appunto di mobilità e forza? Perché molti ovviamente non riescono a trovare il binomio chiaramente con il bodybuilding, e io stesso devo dire che quando ho cominciato con il bodybuilding per me l'unico obiettivo era cercare di diventare il più grosso possibile, e magari ho trascurato un attimo quella che era la mobilità articolare. Poi è stato solamente negli ultimi anni che ho prestato più attenzione anche nel mio warm-up con stretching dinamico. Molti di voi si ricordano ancora i miei primissimi video che ho pubblicato su YouTube, dove mostravo appunto una routine per il warm-up e stretching dinamico per l'upper body e per il lower body, e come ho già promesso a molti di voi ci sarà appunto un seguito a tutto questo. Quindi questo video è semplicemente per raccontarvi un attimo quelli che sono stati gli ultimi workshop che ho frequentato. Poi da gennaio comunque vi racconterò meglio quello che è il mio approccio, come si è evoluto il mio approccio al cosiddetto bodybuilding nel senso letterale del termine, ovvero di costruzione muscolare, di costruzione del corpo. E devo dire che il tutto è cominciato con un corso, un seminario che ho frequentato sempre qui a Londra, quando però già vivevo a Berlino, di coach Eugene Theo. Quindi ho volato qui a Londra e ho frequentato questo corso. È stato veramente interessante, perché anche coach Eugene Theo, che posso dire che è sicuramente diciamo il PT o la persona da cui ho imparato di più negli ultimi mesi, veramente diciamo che nel mondo anche social gira molto spesso la stessa roba sentita e risentita, ovviamente nel corso dei 20 anni che sono in questa industria, mentre invece coach Eugene Theo ha questo approccio un po' ibrido, molto interessante, che poi ho ritrovato anche in School of Calisthenics, facendo calisthenics, poi in ginnastica, ovvero il discorso che non sempre gli esercizi classici del bodybuilding o del powerlifting comunque sono i migliori per la costruzione muscolare, per la biomeccanica individuale, quindi ognuno di noi ovviamente si muove in modo diverso, e soprattutto l'importanza di riuscire a muoversi con un range, quindi un range of motion più ampio rispetto ai soliti movimenti classici del bodybuilding. Questo l'ho imparato appunto facendo ginnastica, facendo calisthenics, e l'ho imparato ovviamente anche in questi workshop. Quindi riuscire a esprimere forza, anche un range di movimento che non è il classico per esempio della panca piana o il classico dello squat, ovviamente ci rende più forti, perché poi quando andiamo a fare il movimento nel diciamo range più semplice dello squat o della panca, ovviamente abbiamo molto più forza e riusciamo a esprimere forza anche a un angolo che non è diciamo comune a tutti. Quindi è stato questo workshop di coach Eugene Theo, poi una serie ovviamente di esperienze che ho avuto nell'allenamento, e non è semplicemente per il discorso di variare i miei allenamenti, perché ovviamente per me la mia filosofia è sempre stata quella della salute prima, e quindi cercare di allenarmi il meglio possibile per diventare un vero atleta, ma anche perché effettivamente ci sono alcuni esercizi che permettono una migliore attivazione muscolare, e quindi ti permettono poi di riuscire a fare un allenamento più proficuo poi quando si vanno a fare le serie classiche di bodybuilding. Quindi al momento, e poi farò degli altri video per raccontarvi meglio questo se lo desiderate, praticamente comincio sempre con movimenti a corpo libero, movimenti di calisthenics, movimenti di mobilità, proprio per diciamo oliare per bene le articolazioni e essere sicuro di riuscire a fare dei movimenti con un range più ampio del solito. E quindi quando si parla invece di capacity o di lavorare sul volume, torno sui movimenti classici del bodybuilding. Mi sto trovando molto bene, non sono mai riuscito veramente a sentire attivare il mio serratus, il mio dorso, i miei muscoli scapolari così quanto ora, che sono costretto ovviamente a tenere questi muscoli in tensione, per esempio a fare una verticale o fare dei push up in verticale o altri movimenti che non sono prettamente del bodybuilding. Quindi quando poi vado a fare non so del pull ups o una lat machine, la sensazione è completamente diversa. Quindi decisamente consiglio
anche a voi, anche per una questione poi di salute, di prevenzione, di infortuni, lavorare tantissimo sulla mobilità, non aver paura di lavorare a corpo libero, perché a corpo libero non significa lavorare meno o lavorare con minore intensità, si tratta semplicemente di imparare quali sono le progressioni, le variazioni dei movimenti per renderlo più difficile in base al vostro livello di fitness. Però ecco, sicuramente a me sta giovando particolarmente e credo che continuerò proprio per un discorso anche di atleticismo e riuscire a raggiungere il mio obiettivo di salire su un palco di gara anche quando ho 60 anni, quindi cercare di riuscire a rimanere in forma il più possibile e soprattutto di apprezzare di più il mio corpo in movimento. Per me il bodybuilding comunque è sempre stato cercare di prendermi cura di me stesso, cercare di curare l'esecuzione del movimento. Ecco, con questo tipo di lavoro che sto facendo ultimamente di mobilità sicuramente apprezzo ancora di più il concetto di muovere il mio corpo nello spazio. Quindi sono rimasto in contatto con Oliver, ci vediamo a Shoreditch anche la prossima settimana e quindi vi aggiornerò poi nei prossimi video per come continua questo mio percorso nella mobilità e forza, bodybuilding e approccio ibrido all'allenamento. Ci vediamo alla prossima, ciao! Either side of each vertebrae, which equals about 30 degrees of rotation. If, like most guys, and say guys in general, have done lots of weight training and they've built quite a lot of work around here, what happens is that mobility kind of stays, then the lower back gets hammered, and then the lower back has to then rotate more. So the more this has to rotate, the more it's then going to affect the overall rotation of the thoracic spine, which means then if you go into overhead stuff, when the scapula goes into, which is called upward rotation, where it does that, so it moves up, as your arm goes over your head, it does like that motion. If this is quite restricted, when your arm goes over your head, it gets to about there, which means you are then susceptible to impingement stuff, so this front of the shoulder gets overworked like that. Okay, so a lot of work is really hard to, this area is super hard to isolate, but it's one of the most important areas if you want to do handstands and bridges, because this gets pretty locked up. So, and also there's a bit of misconception how much you can extend your thoracic spine. So if you're stood in this position like this, you're probably in about 30 degrees of forward flexion just naturally. If you people say, oh, you should be able to extend your thoracic spine loads, which is not really so true, because what happens is when you go into extension, you actually just reduce flexion. Does that make sense? So if you're stood like this, I'm just exaggerating, for you to actually extend your spine like that without using this is quite hard. So true thoracic stuff is this blocks and then that like that, which is difficult. So when you do thoracic stuff, don't beat yourself up if you don't see a lot of movement change. More focus on isometrics. So the isometrics are going to be the one to actually improve the area in terms of which I'll come on to in later on. Sorry, I just spoke loads then, but it's a big area which people get a bit mistaken about, and especially for guys, myself included. I constantly have really good flexibility here, but I'm shit here. So it's just or stiffness through your rib cage. That expansion doesn't exist, which means that you can get poor diaphragmatic control, which then also can contribute to thoracic mobility. So there's a lot of stuff going on, but the brief is if you can get more mobility through this area of your back in general, your posture, your day-to-day stiffness will be greatly reduced. But it is a difficult area to isolate. Because if you go to your gym and you see people doing this all the time, and it's like massive rotation through their trunk, and their lumbar's doing this, and it's not really getting that rotation. Because remember, we've already got 30 degrees of rotation, which is that. So if you're doing these movements like this, you're not ever going to hit that point, so you have to be so focused. That's why isometrics are better, because they focus on a smaller, so it's a bit more of a concentrated approach versus trying to actually move the rotation. If you do bridges and twists and stuff, it's going to help anyway, but a combination of that. Alright, and then the second one is if you go into extension, so this is more rib cage elevation, so if your feet hands by the sides, obviously, as we said, it's got good lumbar spine flexibility, but then it's thoracic, it looks like it's a bit in two pieces. So it's like this and then this, so it's not like a smooth curve to go back, but it's difficult. And then that's also a little bit of anterior chain, so psoas and hip flexor finance as well. Alright, you can put your feet straight. So this, your feet shoulder back, come around to the back.
So if you look at his lateral stuff now, so if you just lean to the side like that, that's good, that's really good actually. And then change, because what I'm looking for is, go on to the other side again, is to see obviously like the range here through like how much you can load the hip, and then to go on to the other side to see if there's any difference. This is with a spring. Okay. It's going to be So yeah, you can see there's a little bit of restrictions there. Also, what's really good is, which a lot of you do without knowing, was your knee was coming in, or one knee was coming in like that. So that's also an indication that you're not happy to load that one side. Okay, so what we spoke about is the more rotation of the spine. So this needs, which I didn't tell you by the way, but like I said, you just move, and a lot of you did this. So your whole back moved. So then when you look at his spine, when it all twists, people might say, oh, you've got really good thoracic rotation. But then when you say, right, keep this completely straight, and now go out really slowly, so that's probably true, okay? So it's not like that, it's more like half of that, okay? So when you do thoracic mobility work, you need to try and half almost the rotation you think you're doing. All right, does that make sense? Any questions on that? No? It's good for your face, guys. Place your hands like that, and try to get as face as possible, and keep yourself in a posterior position. So that's pretty good. And then you can just do another little bit of tension as well. So push out to me, but it's not a competition. That's it. Just relax there, and then you can just look at his scratch test, see if there's any difference. Just got really good rotation actually for his shoulders. That's really cool. All right, so just have a look, go at that one with each other, and then that's pretty much it for the shoulders.